vuoi venire a Napoli, vuoi venire? Sì, va bene. Ok, ciao. Non molti sanno la mia origine. Oltre 20 secoli or sono sull'isolotto di Megaride, nacqui io, Partenope. Un paesaggio meraviglioso, e faccio da sfondo ad una nuova ed esclusiva città che pian piano entra nei cuori delle persone con la sua eterna bellezza e magia. Proprio la sirena Partenope, con la sua natura ibrida, unione di essenze diverse, appare come una sintesi e un'allegoria di quella che sarà un po' la mia storia eterna, che sarà tramandata ai posteri. Ed eccomi qui. Io, Napoli, sono una delle più grandi ed incantevoli città d'arte del Mediterraneo. Sono il capoluogo della regione Campania e, per grandezza, il terzo comune italiano dopo Roma e Milano. Io, Napoli, non ho solo un cuore, né un mille. Le mie strade sembrano restare ferme ad un tempo lontano millenni. Tutto intorno si muove in un vortice continuo di colori, voci, odori, bagliori e passi ombrosi. Eppure la mia anima è antica quanto le mie fondamenta. Superstizioni, miti, leggende e fantasie vanno di pari passo, così come la realtà di una natura umana straordinaria ed unica. Ogni città del mondo ha una propria anima, e questo è vero, soprattutto per me. Io, Napoli, sono indomita, come poche, ricchissima di storie e cultura, con strette vie che a guardarle dall'alto diventano arterie pulsanti di un corpo dal richiamo irresistibile. Un corpo sinuoso che dal lungomare arriva fino ai piedi del Vesuvio, circondato da una baia, quella del Golfo di Napoli, di indiscussa bellezza. Iniziare a vivermi immersi all'interno del mio centro storico, oltre la Mergellina e i moli del porto, potrebbe disorientare chiunque. Ma è così che si deve fare, prendermi di petto e lasciarsi inebriare dal mio spirito. Sono io la detentrice dei monumenti più belli e facoltosi, ammirati e vezzeggiati, con sguardi fieri e ammiccanti dei miei abitanti. Ad essere orgogliosi di me non sono solo i napoletani, ma l'Italia intera. E l'UNESCO, che ha scritto il mio centro storico nella lista del patrimonio dell'umanità. Sono Napoli, città vertigine del mondo. Sono come un quadro meraviglioso che, come tutti i capolavori, vanno interpretati. Sono paragonabile ad una cartolina in cerca di un buon postino che mi spedisca e mi faccia conoscere davvero da tutto il mondo, nella mia totale bellezza. Tante volte su di me se ne sentono di tutti i colori. Si afferma che sono sporca, pericolosa, caotica, invivibile. E troppe volte questa propaganda di cattivo gusto che i media di tutto il mondo mi riservano allontana i turisti. Sono una città oltreggiata, umiliata, incompresa, ma non di certo indecorosa. Il famoso detto dice che mi vedi e poi muori, ma io dico mi vedi e vivi. Sono una città degna di essere vissuta, calorosa, disponibile, accogliente. I napoletani sono così, mi rendono un po' magica, danno il cuore a prescindere da ogni cosa. Purtroppo si rischia di cadere in quei classici luoghi comuni che poco valorizzano la mia splendida e poca conosciuta intimità. L'azzurro del mare, le tonalità chiare del cielo, il blu del Vesuvio e della costiera prospiciente e il mio invidiabile golfo partenopeo sono una stupenda sinfonia, la cui bellezza universale non ha barriere di lingua o cultura. La mia magnificenza ha costituito un richiamo irresistibile. Artisti, poeti, scrittori, pittori, nei secoli sono rimasti abbagliati dalla mia indiscutibile bellezza. Le mie meraviglie non si limitano alle bellezze artistico-culturali, i monumenti, i palazzi, le piazze, i castelli. I musei dell'antica capitale trovano la loro collocazione in uno scenario paesaggistico unico. Io sono una delle poche città in cui l'opera dell'uomo e quella della natura seguono lo stesso filone e tendono allo stesso risultato, la bellezza.
il lungomare cittadino e la costiera sorrentina fungono da cornice del golfo, con il Vesuvio che si staglia sullo sfondo, un'opera d'arte naturale di impareggiabile bellezza. Una meravigliosa poesia, cantata dalla musica della brezza del golfo e dal profumo del mare. Ciao Annunzio, grazie per avermi fatto vedere la tua città, è davvero bello.